Consiglio, come ricordare la maggior parte di ciò che si fa al lavoro? A volte mi sento di dimenticare le cose, ho una specie di memoria selettiva e credo che al lavoro non vada bene. Cosa posso fare? Interessante domanda. Al lavoro si impara tantissimo. Questo è uno dei punti. Mi dai anche un gancio per discutere su una cosa un po' collegata al discorso, no, generalisti specialisti. A me fa sorridere quando vedo le persone che credono che i 30 anni di carriera siano un proseguimento di quello che hai studiato per 3-5 anni all'università. Follia. Cioè, follia credere che 5 anni di teoria e libri sia veramente determinante per i 35 anni successivi, perché, come dici tu, giustamente si impara tantissimo al lavoro. Cioè, al lavoro tu impari l'equivalente di altre 5 lauree per la quantità e la mole di cose, procedure, tecniche che impari. Probabilmente non è un discorso di memoria selettiva, Trouble Productions, è un fatto di come funzioni. Cioè, io ho affrontato, cioè, ho avuto diversi ruoli nella mia carriera, dal procurement, maintenance engineering, la parte energy, responsabili contratti, facility management, real estate, strategie, contract management e via dicendo. Quando sei esposto a tante cose, mh, il fatto che alcune te le ricordi, altre di meno, probabilmente perché alcune sono più affini al tuo modo di funzionare al meglio. Ora, se individuate delle best practices, cercate di ricordarvele, più che altro non puoi affrontare il lavoro come l'università. Cioè, a mio avviso, sì, benissimo, build a second brain, costruisciti, però vedo tanta teoria e ho paura che ci si perda nel tool, no? Invece di diventare un tool diventa il tuo mondo dominante. Allora non vorrei che si cadesse nella trappola del perdere tantissimo tempo a costruire il tool o il processo a supporto dell'apprendimento e poi non avere il vero apprendimento. Io quello che mi sono accorto è che quando lavorando ci sono delle best practices, come mindset, quelle le assimili. Magari quello che ti consiglio è, se ti trovi in presenza di una presentazione veramente fatta bene, un progetto che dici, cavolo, come hanno trasmesso bene quale informazioni, come hanno visualizzato bene, oppure che bel breakdown che c'è stato di questa parte, o come è strutturato bene quel contratto, ecco, queste cose magari mantienitele da qualche parte. Perché poi un domani non puoi ricordare, ragazzi, noi non possiamo immagazzinare tutto quanto, impossibile, andate in burnout se pensate di poter tenere tutto quanto in mente, ed è anche la logica, no, del build second brain, cioè se hai un qualcosa che ti permette di conservare, stoccare le cose di qualità, poi sai anche che quando tra 5 anni ci sarà una presentazione su una strategia, a cavolo vado a pescare quello. E poi molto del lavoro di retention di queste informazioni e best practices tecnicamente lo fa anche l'azienda per te. Cioè, se io sto in azienda e adesso devo affrontare qualcosa, chiamo il mio collega, ehi, ma ti ricordi quando avevamo fatto quel progetto? Io ora non mi trovo sti file, te li ritrovi tu e magari si recuperano. Oppure l'altra tecnica è, questo è più collegato alla parte di comunicazione, se dovete fare delle presentazioni importanti è fatevi dare da chi gravita attorno o fa supporto del manager a cui dovete fare magari la presentazione, che tipo di comunicazione ha, fammi vedere delle presentazioni o degli standard che lui ha usato o lei apprezza e quindi seguo quello stile. Però in generale coraggiosa la tua scelta ovviamente di uscire perché non vedevi determinate opportunità, ovviamente da valutare in dettaglio perché magari io dico sempre, ricordatevi, le grandi aziende magari vi danno delle opportunità anche internamente di spostarvi. Più specificatamente per la parte come ricordarsi, non potete ricordarvi tutto, ragazzi. Potete essere qualsiasi cosa, non potete essere tutto. You can be anything, but you cannot be everything. In inglese rende meglio, secondo me. E magari usalo anche come spunto per riflettere su chi sei. Salinger, il giovane Holden, a un certo punto credo che ci fosse un passaggio che diceva tu devi andare a scuola e studiare perché devi capire di che misura è la tua mente. Devi essere esposto a filosofia, matematica, storia, geografia, chimica per capire cosa ti piace e cosa non ti piace. Ora, se tu lavorativamente sei stato esposto a varie cose, il fatto che alcune ti sono rimaste addosso e altre no, probabilmente potrebbe anche essere un modo per, ciao, per esempio io, a me scivolano addosso le cose che sono puramente procedurali, perché io sono strategic thinking, non sono
compliance, steps e via dicendo. E quindi non è un caso che quelle parti, cioè o me le scrivi proprio col pennarello sul laptop oppure io me le dimentico. Questo magari può essere uno spunto di riflessione per capire come tu funzioni al meglio lavorativamente e si collega al test di Clifton, il test di cui parlo spesso, ho fatto anche dei video a riguardo.